E quatta, quatta, son strisciata sotto il suo bancone. Ah! Che ti vedo? Un pesciaccio con l'occhio sbaraccato. Un alieno sbranato, morsicato, con mezza risca di fuori. Puh! Puzzolente! Ah! Una meraviglia! E l'eco pieni che te lo pesta e tracchete salta via le budella e te lo ripesta e tracchete via l'occhio. E intanto dice ai clienti, tutta roba freschissima pescata stanotte, stanotte l'è viva, l'è viva! E intanto, quatta, quatta, son strisciata proprio sotto la susoltana e un mi volto in su perché di roba brutta io ne ho visto abbastanza di cammina. e mi prende in bocca l'alieno il pesciaccio morsicato e può prendermene quando lei butta l'occhio e ahhh è sorcaccio capito? sorcaccio così malchiamato li vedo sempre nel canale dietro casa mia nuotano nella merda allora non ci ho visto più sono montata sul bancone come una pantera proprio in mezzo a gamberetti ho fatto volare due sogliole in faccia alla signora ciacchete ciacchete e ho gridato ahhh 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 E ho detto, ma il canale, di merda, o chi l'ha riempito? Io? No. Tu col tuo culone, caro il mio giovanottone, e tu, caro il mio bambino, col tuo culino, e lei, signora pesci vendolona, con quella parabolica di Chiappone, la si ritrova. Ammazzatela, ha ripetito la pesci vendolona. Zitta, sai, l'ho fulminata io. Zitta. T'ho visto che lucidavi pesci con l'alcol, e gli illustravi l'occhio col vitril, per farla apparire più visto. Infatti, non è vero. È una bugia. Un sogno. Un sogno che a volte faccio d'occhi aperti. Il sogno di essere trattati, per una volta nella vita, con la dignità che si meriterebbe anche noi. Noi la di solito. Un giorno si scoprono i tombini, e si levano le sorche. Seicento miliardi siamo. Sì. Seicento miliardi di topi messi insieme in tutto il mondo. Capito la cifra? Cazzi vostra. Seicento miliardi di coderitte come baionette. Sentirete un rumorino alla porta. E caro, e ci deve essere un topo là fuori. Presto vai, ammazzalo con la scopa. Aprirete la porta. Un esercito. Chilometri e chilometri di sorche. Puzzo. No. Anzi. Profum. Mmm. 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 Grazie.